Guerra. Agghiacciato dinanzi a questa ridda grottesca, alla centrifuga, senza requie di carni e sangue, alla retorica rancida dei figli che si difendono mandando al massacro altri figli, mi sgomento davanti al pozzo senza fondo dell'odio. Il libro viene setacciato per rinvenire titoli di nobiltà. Isacco, figlio di donna ebrea, Ismaele, seme di concubina, è ragione troppo comoda per i cani della guerra. Restituiamo a Shakespeare il nitore delle sue parole. Tra ebrei e arabi, disdegno sempiterno è giurato. Esso reca il sigillo di saggi affissi sul proprio ombelico, l'incenso in odore della falsa dottrina. Agli obici è affidato il suo tradursi in carneficina. Eppure, lo stesso libro narra l'ultimo tormento di Giacobbe in lite col fratello. La sua veglia trepidante nel freddo del deserto, la sterile morsa del risentimento che si volge contro il proprio stesso sangue. Tra l'angoscia e l'alba, la divina colluttazione, il nobile nome Israele ricevuto dal cielo, misterico dono di chi ardisce affrontare Dio. Sulla carne, la sequela di un'anca slogata che gli impaccerà il passo, ricordo di una benedizione ossimorica. Forse il mistero di questa benedizione è impermeabile al nostro giudizio parco. L'urlo di David Grossman, orbato del caro ragazzo nella catena di montaggio della distruzione, invano tenta di aprirsi un varco nei catafratti penetrali del palazzo. Forse l'aviatore di Yates ha qualcosa da insegnarci quando rivendica a un solitario impulso di piacere il movente primo e ultimo di ogni guerra. Ed è destino assai crudele che istanze di pace e di umana comprensione abbiano a infrangersi contro la coazione a ripetere di un onanismo oplita annientatore di vita.